saluto, il numero 3. Vediamo chi altro saluta il maestro. Buonasera carissima Ida, buonasera Antonio, sono Gino De Vita. Un affettuoso saluto al principe della musica di Napoli e non solo, il carissimo Franco Cipriani, voce e personaggio unico. Caro Franco, ricorda, la famiglia De Vita è sempre con te. Ti auguriamo i successi che tu meriti. Ciao Franco, ciao Ida e ciao ancora Antonio. Ma Ciao, Gino De anche Vita. Oneira quando faceva il saluto. Sì, No, si vede adesso la canzone si sua vede che stava... Era in onda, sì. Vabbè, io conosco Gino da una vita, perché la mamma di Gino, vi devo dire che ora sta in un posto migliore, era in tutte le radio libere, erano conosciute come Nonna Concettina. E Nonna Concettina, qualsiasi cosa io facessi, lei stava presente. E una volta, adesso lo dico in diretta, così mi scuso anche con Gino e con gli altri fratelli De Vita, la prima volta che sono stato a casa sua, io mi sono sentito male, perché nel corridoio foto di Franco Cipriani, foto di Franco Cipriani, nella stanza da letto foto di Franco Cipriani, foto di Franco Cipriani, cioè andava con un bagno, cioè io pensavo, ma i figli di questa signora mi odieranno, capito? Perché si viene a casa mia, io ho le foto dei miei figli, non c'ho, anche se mi piace Raniero o Baglioni, ma non c'ho le foto loro, capito? E io pensavo, questi voglioni secondo me mi schiferanno, e invece poi loro insomma sapevano che la mamma aveva questo debole con me, però cioè, parliamo di una persona anziana, era amicanza di mia mamma, e siamo diventati amici. Io dico sempre che ho dei fratelli a San Giorgio, a Cremano, e sono i De Vita. Salutiamo Gino De Vita, un saluto e buona radio sempre, che la fai bene. Ma andando un po' indietro con i ricordi,